Ragazzi avete già lasciato un like a questo video? Vi siete iscritti oltre i venti stanotte verrò a manzarvi le unghie dei piedi Ciao a tutti! Stamble giocatori! Non ascoltate il fantasma, fate finta di niente, come state? Spero tutto bene qui Bella faccia, Mr. Stambleface! E come state? Spero tutto benissimo Allora, negli scorsi video ragazzi avevamo fatto delle cose incredibili Come sempre voglio sapere se oggi avete trovato qualcosa di incredibile nella ruota Perché oggi iniziamo subito nel fare i nostri giretti standard Perché oggi sento che è una buona giornata, è una buona giornata per trovare Stavamo per prendere la skin speciale, mamma mia, mamma mia! Oh mio Dio, oh mio Dio, abbiamo trovato lo scheletro tutto rosso, ero convinto di non averlo Mamma mia stavo per trovare lo scheletro speciale, oh mio Dio stavo per trovare lo scheletro speciale ragazzi Cioè è assurdo, non riesco mai a trovarlo, ma abbiamo trovato questa La skin, oh mio Dio, ma questa è una skin terrificante ragazzi, è la skin maledetta di Stamble Guys Posso cambiargli il colore? Non posso nemmeno cambiare il colore, non posso, guardate, io posso cambiare i passi Possiamo mettergli la puzza sotto il naso, proviamo a giocare con questa skin Forse è stato il destino a farsela trovare? Cambiamo colore alla sedia, io spero che si veda che ho una sedia RGB che fa i colori Anche perché l'ho pagato un sacco, sarebbe un vero dispiacere che non si vedesse Ok scheletrino, facci vedere, guardate, guardate come corre, ok toglietevi dai piedi Ok buono, buono ma che, ma che oggi, mamma mia questo scheletrino Si ha fatto proprio capire, oh è venuto nella ruota e quindi devi giocarmi e vinceremo L'ha detto, l'ha detto lo scheletro, l'ha detta la skin maledetta Proprio così, perché è passato Halloween da poco e quindi si sente ancora un pochettino aria di Halloween Forse è puzza di zucca marcia perché le zucche ormai sono appassite perché è passato un giorno Ormai hanno fatto la muffa, vabbè che cavolo sto dicendo? Non lo so Allora vediamo un pochettino, io devo arrivare assolutamente a 15 vittorie Ice! Ice Wags! Ok, un po' di fresco si vuole, anche perché sembra di essere ancora sotto l'ombrellone Cioè fa un caldo incredibile, allora non so da voi, e vabbè che cavolo Non so da voi se fa ancora caldo ragazzi, ma qua veramente fa troppo caldo ancora Cioè a novembre sembra di essere, non so, sembra che sia ancora l'ottantacinquesimo giorno di maggio Grazie per avermi fatto cascare di sotto Stumble Guys Ti voglio bene, ti voglio strabene, mamma mia Quanto non si qualifichiamo? Quanto non si inqualifichiamo in questa mappa eh? Ok però ci si prova Io mi fido, no voglio l'offerta speciale Io mi fido e voglio provare a fare 5 giri con la ruota comune Perché mi fido, oggi è un'ottima sensazione È una sensazione nell'aria E giuro che non ho fatto una scoreggina eh Oh, Cristiano Waldo! Abbiamo trovato Cristiano Waldo, ottimo Vediamo lo squalo Ok, pian piano stiamo trovando sempre più skin che ci mancano E questa è tanta roba eh Ok, di nuovo un altro calzatore che ce l'abbiamo Poi vediamo un pochettino Bello il mago, tutto verde È doppio però Ok, solo Cristiano Waldo abbiamo trovato Abbiamo trovato Cristiano Waldo Allora, togliamo questa skin che mi fa veramente paura Non so, questo scheletro tutto rosso Mi fa veramente paura E io direi di giocare con Jack Lantern Sì, perché non sei una skin più maledetta di Jack Lantern La conoscete la storia di Jack Lantern? Neanch'io Ma ancora sta ghiaczaia? Ma basta! Io il ghiaccio, il ghiaccio mi piace solo nel drink Basta, via, sciò Ok, vai, testa di Zuccone Dai Zuccone, toglietevi Mamma mia quanto spingono Quanto spingono Quanto spingete voi ragazzi? C'è veramente Mamma mia, ma toglietevi Che cavolo è stato? Ma avete visto che roba? Oh mio Dio, era un bug Ho bugato la mappa Ma che cavolo è successo? Avete visto che roba? What? No, no, no Cioè ho volato in aria Io devo capire i segreti I segreti Oh, ma che cavolo sta succedendo? Non mi va avanti Ma che è? Ma ragazzi? Io l'avevo detto che questa skin è stramba Io l'avevo detto che questa skin è stramba Potrebbe essere maledetta Perché avete visto che cavolo è successo prima Cioè Mi sono scaraventato in avanti velocissimo Ok, allora dobbiamo muoversi Scivoliamo perché mi hanno già rotto le scatole questi Let's go Let's go, bella face Let's go, Zuccone Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go Let's go, let's go, let's go, let's go Let's go, let's go, let's go Salto Salto e scivolo Salto e scivolo Salto e scivolo Salto e scivolo L'ossigeno Ha bisogno di pensare alla prossima mossa Per vincere la partita Yes Ok, un altro saltino Sì così Sì così Sì Uh Per pochissimo ragazzi Mamma mia C'è mancato veramente poco, eh Ok, ottimo lavoro Oggi con le skin spettrali Con le skin maledette Se queste non so Oggi mi va di chiamarle le skin maledette Sembra che ci stiano portando fortuna Ti prego il miele Uh, bot bash Ok, apprezziamo, apprezziamo Per fortuna non vengono quelle mappe stupide che odio Ad esempio il tronco che zira Per fare un esempio Non mi ricordo neanche il nome di quella mappa Da quanto la odio, eh Ok ragazzi È il momento Io vi ricordo che sto giocando anche con persone da computer Ma io sono su iPad Beh, ovviamente si vede Perché i tastini che ho qua di fianco Aiuto, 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 aiuto Che scivoli, bello Che sci... Wow, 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 wow Piano, piano, piano Piano Piano, no, piano Pia, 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 pia Non succede niente Non succede niente Calmi, calmi Calmi Calme State calme Cocinelline Calme Cocinelline No, calme Cocinelline Calme Cocinelline Calme Cocinelline Ok, 4 su 7 No, Cocinelline bello Cocinelline bello No, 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 no Oh, mio Dio Magna la vita Terzo ultimo Quella maledetta Cocinella rossa E io che vi voglio bene Cocinelle rosse Guardate cosa mi fate Ok, 50 belle gemme gratuite Che ci serviranno Per shoppare ancora Con la ruota Delle skin comuni Perché le skin comuni Mi mancano Le rare Principalmente Mi mancano una marea di rare Guardate il minatore Il minatore Non se lo avevamo Tanta roba Tanta roba Ok, il pinguino Mamma mia Se dovessi fare la conta Secondo me siamo a 20 pinguini Eh, a 20 pinguini Secondo me si siamo Ok Lui con la sciarpa Ottimo, sì Perché novembre Fantastico Il minatore è carino, eh Ok, proviamo a shoppare qua Perché è qui che si sono più skin rare, eh? Le skin rare mi mancano Ma basta sto pinguino Porca miseria Ma basta Ma basta sto pinguino Una skin bella Il pacosero Ok, allora Proviamo a giocare col minatore Col minatore, ok Mettiamo il minatore griso La faccia grisa C'è grigia, ok No, bianco Tutto scuro Vediamo, ecco così Pieno di terra Ok, il minatore pieno di terra Abbronzato, vai E' anche più carina così la skin, eh? Ho creato una skin bellissima Ok, minatore, eh? Let's go Let's go, cappellino rosso Forza Dobbiamo fare il Guinness World Record Il Guinness World Record Di StumbleGuys Toglietemi dalle scatole Sono io Il minatore più bravo e potente di tutto Stumble Weya Ti piacerebbe, eh? Ok, andiamo Per ora sto andando bene, eh? Sto andando molto bene Sì, però dovete togliervi Dovete to... Guardate come mi spingono questi maledetti Come spingono Oh, come spingete voi? Nessuno, eh? Ok, buono Ha cascato su Quel fantasma che ne ha betto Ok, ottimo Subito Qui ci siamo qualificati fast Ti prego, Dio di StumbleGuys Ti prego Fammi trovare una skin speciale Oppure fammi vincere Perché è da tanto che non sto vincendo Hai capito? Bot Bash In semifinale Strana come cosa, eh? Strana Ci proviamo Ok, coccinellina Non rompete le scatole Allora, chi mi passa vicino Io lo trapasso Con una scivolata Avete capito? Oh, mamma mia Distrutti Ok, andate di sotto, belli Di sotto vi voglio, eh? No, coccinellina bella No, coccinellina bella Qui, ragazzi Il segreto è saltare così Secondo me Saltare così Appena arriva una coccinella Sei già pronto A invertire la rotta Sei già pronto A invertire la rotta Tutte qua, queste coccinelle Cioè, io Cocinelle vi voglio bene Però Mi avete fatto Perdere prima In finale Che cavolo Dai, andate di sotto Cocinella rossa Mamma mia Ok, qualificato Che paura che fa Con la coccinella rossa Ragazzi, ogni volta Ok Allora C'è solo una scritta player Io assolutamente Non voglio Che vinse Quello con la scritta player Non può vincere uno Che non ha il nome Non può vincere uno Che non ha il nome Miele Ma io odio Sta mappa Io penso Di non essere Mai arrivato In fondo In questa mappa Ok, adesso Mi impegno Detto Ma perché Questa mappa Mi fa così schifo Ma perché Cioè, la mappa Per carità È bellissima ragazzi Ma è difficile Ma è difficilissima No vabbè Ma che faccio Mamma mia Di male in peggio Di male in peggio Io veramente Non ho parole Per descrivere La mia frustrazione In questo momento In questo momento Mamma mia Mamma mia Ancora non si è qualificato Nessuno 3, 2, 1 Qualificato 3, 2, 1 Ne vedo già uno che è là Il re Il re dei tutti i re Il re Se io in questa mappa Non sono mai Arrivato alla fine Io non ho idea Di come sia Il finale di questa mappa Il re ha vinto Bravo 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 Ok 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 È bella questa mega offerta Ci potrebbe piacere Ci potrebbe interessare 5 ziri Con la ruota Delle skin rare 5 5 non sono pochi Basta sto qui Se sto qui penso che sia Sto mostro della palude L'avrò trovato 30 volte Leggendario No raro Ce l'abbiamo Dai Dai qualche altra skin Per favore Me ne mancano una Maria Me ne mancano una Maria Io vorrei Fran che stai nella banana E lo scheletro speciale Ok Vuoi poco bella faccia Però Legendaria Ce l'abbiamo già Questa è una delle prime Che avevamo trovato Mi sembra Che memoria Che memoria Che ho Mi basterebbero Quelle tre skin E poi quelle che vengono Vengono Tutte doppie Tutte doppie Cioè boh Mettiamo Anubis Perché Anubis L'abbiamo pagato assai Mille gemme Cioè ho pagato una skin Mille gemme Ma come si fa Cioè Sta skin costava Quanto Lo stumble pass Cioè ho pagato una skin Quanto lo stumble pass Vabbè Però non la sto vedendo più eh Non sto vedendo più quella skin Quindi ho fatto bene Cioè altrimenti Non l'avrei più trovata Sono preoccupato per Pinocchio Perché c'era l'offerta E io non l'ho presa Cioè non so se c'era l'offerta di Pinocchio Mi sa di sì Costava 400 gemme Perché non l'ho presa Cioè devo registrare altri video Ho detto Dai Ce la faccio Ce la faccio Ecco il cavolo eh E dopo è passato Io spero tanto che Pinocchio Torni Perché poi è una skin rara Oh è epic Ah ok Ok bravo Anubis Spero che torni Perché mi piace quella Ok Let's go Anubis Vai così Sì ci qualifichiamo easy Se non mi spingete eh Ci qualifichiamo easy Ci qualifichiamo Se non mi scivolano addosso Il cappello di stumble guys Così mi dona Sì tantissimo Bella faccia eh Ok abbiamo tre draghi Spesali contro E li dovremo distruggere tutti Ehi Eko Dimmi una barzelletta Prima che cominci Perché i vampiri preferiscono Le persone sincere Eh Buon sangue non merito Ok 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 Eko Ok Eko Eko Dimmi un'altra barzelletta Che dando sta mappa è noiosa Qual'è la devanda che manca sempre a la felle In essenza Ok difendiamo Oh mio dio che sberla che mi hanno dato eh Difendiamo il posto di blocco Non si passa Stiamo già perdendo 3 a 6 Fantastico Grazie Eko Eko mi stai facendo perdere Mi dispiace Non lo so Eh non lo so Lo so io perché sta 4 a 6 Te lo dico io eh Ok allora Se riusciamo a vincere Potremmo trovare gente non fortissima in finale Perché ovviamente Non siamo molto forti Quindi non ho gente molto forte contro Quindi la mia psicologia potrebbe pensare Che il nemico più forte Possa essere quello che ho contro Perché la mia testa sta andando in fumo Mi so miau Togliti dalle scatole Senti bello come hai usato Ah come hai usato Cioè ah Buttalo via Buttalo via sto gatto Amma mia Quanto stiamo perdendo Ma c'era l'acqua anche lì Ragazzi 4 a 7 Dai dovete muovervi Svegliatevi Sveglia Sveglia Vado a prendere sta base Che è importante Vado a prendere sta base 28 secondi Cavolo ca... No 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 norni Perché non hanno i miei tradito Mamma mia E' finita ragazzi Che ci volete fare Mamma mia in 4 Mamma mia bella faccia contro 4 Bella faccia contro 4 11 secondi Straperso 9 9 a 10 Vabbè 10 10 a 2 ragazzi Ma che è Un applauso ai miei compagni di squadra imbarazzanti Vabbè Io non so più che cosa dire Ragazzi spero che il video vi sia piaciuto Da me e da Nubis è tutto E ci vediamo presto In un nuovo Fantastico Video di Istanbul Ciao